Ehi, che hai fatto per il compleanno? Sono invecchiato! Ahahah! Questo è strano! Ehi, vuoi giocare a caccia al coltello? Sì! Beh, faccio schifo sto gioco! Signora, ho scovato il suo figlio mentre faceva i... compiti! Dov'è che ho sbagliato? Ehi, Zoe, vuoi mangiarmi? No, grazie, Mr. Muffin! Ma io voglio morire! Ehi, Stacy, vuoi venire a bella come stasera? Scusa, ma sono un fantasma! Ma tu non sei mor... Ciao, Brian! Questa la risolviamo fuori! Ci sto! Che bella serata! È stata davvero una buona idea! Non saltare! In fondo hai ancora noi amici! Everybody do the flop! Ah, sono pieno! C'è posto per un muffin? No! Perché non mi fate morire? Ehi, sei un angelo? Peccato che sono all'ergi con le fiume! Sei grasso! Sono un nano molto alto! Ehi, amico, capovolgi quel broncio, dai! Ok! Desmond the moon bear! Fine! Ehi buona banana ma che... Oh Dio. No, no, no. No, no, no!